me. In extremis. La pizza italiana è la miglior pizza del mondo. Amazing! Pardon me. Scusate ragazzi, è solo questo, ok? Perdonatemi. Pardon me. E devo ancora ruotare sinceramente. Buono, ho imparato l'educazione. Pardon me. Fa questa. Ben boys. Pardon me. Pardon me. La mia diet. Scusate ragazzi. Pardon me. Non so se è una specialità che esiste o se è una specialità che si sono inventati. Non ho idea. Pardon me, scusate ragazzi. Andiamo con questi tre cuccioloni. L'ultimo pezzettino. Buonissimo ninja. Che ne dite ninja? Mancava un po' di panna, come top, no? Amazing.